La sanità, il governatore Zaia ha detto ovviamente di tutta ragione e anche non solo, ovviamente è stato uno dei protagonisti per un risultato positivo nonostante tutti i morti, tutti gli infettati, però rispetto a tutte le altre sicuramente ha fatto un lavoro importante. Secondo lei la sanità e secondo voi la sanità va bene come sta andando, come sta lavorando questa amministrazione della regione, oppure cosa se andate al governo, e sicuramente voi andate con Zaia, avete in mente di fare qualcos'altro? Ma io cambierei strada completamente. Questa scelta di privatizzare la nostra sanità, cioè di andare nella direzione ha fatto la battuta. Sì, è piaciuta. È una scelta che secondo me non è assolutamente condivisibile. Noi abbiamo avuto un incremento del 20% dei posti letto nel privato e una riduzione del 16% nei posti di letto pubblici tra 2002 e 2019, cioè nell'arco dell'amministrazione. Ed è una scelta che stiamo pesando, cioè questa idea di lombardizzare la nostra sanità, per fortuna... Marcato, lasciamo finire perché abbiamo l'ultimo giro, grazie. Lombardizzare. Ti ho dato uno spunto, ma aspetta, non ti allargare. È una scelta sbagliata. Tutta la parte di medicina del territorio non è stata assolutamente messa in atto, cosa che doveva essere fatto. Va benissimo potenziare i poli per gli acuti, cosa che anche a Padova abbiamo fatto come amministrazione comunale, ma non è solo quello. E lo vediamo perché la gente ha una sanità che è sempre più lontana e sempre più inaccessibile. Chi deve da Schiavonia va a fare gli esami a Campo San Piero, il Comelico non ha un pediatra per dire, cioè la medicina del territorio è stata completamente disattesa. Allora bisogna tornare ad investire in un servizio. Noi non vogliamo essere clienti del nostro medico, vogliamo essere pazienti ed è una logica completamente diversa perché prendersi cura non vuol dire avere un cliente da soddisfare, quindi con la nostra amministrazione è che vinciamo o che non vinciamo le elezioni, ma saremmo inesorabili nel far passare una logica che è completamente diversa. La sanità col Covid si è comportata bene nonostante l'amministrazione Zaia. Paolo Benvegno. Ma io penso che ci siano state alcune situazioni che hanno favorito in qualche maniera una certa resistenza o resilienza insomma, della struttura sanitaria veneta al Covid. Io vorrei ricordare che in tutti i tentativi di ridimensionamento delle strutture territoriali che c'è stato comunque nel Veneto, chi ha governato questa regione negli ultimi 25 anni ha sempre trovato una forte resistenza nei territori. Mobilitazione dei cittadini, controclusure di reparti, di ospedali eccetera, e quindi questo. In più una eredità insomma anche importante del passato. Devo dire però che tutta la riflessione dovrebbe essere spostata su quanto è successo e perché il nostro paese e anche il Veneto rispetto ad altri paesi europei nella percentuale del numero dei malati o di casi noi abbiamo avuto una mortalità più alta. Questa è la riflessione da fare. Noi abbiamo desertificato, ma o comunque ridimensionato pesantemente, non solo la struttura del territorio, ma anche gli strumenti specifici che ci dovevano permettere di affrontare una crisi pandemica, che era prevista nella pubblicistica scientifica. Noi abbiamo chiuso, l'amministrazione regionale ha chiuso i magazzini dove c'erano le mascherine e i dispositivi di protezione individuale. Ha chiuso dal 2000 al 2020 il 30% dei posti letto in terapia epilepsiva. È inutile che ridi Marcato, perché questi sono dati, 30% dei posti. Questo ci ha determinato, nonostante una buona risposta paragonata ad altre, una situazione comunque non eccellente come si cerca di far passare. Ma si dice spesso che in Veneto abbiamo la migliore sanità del mondo, però se questo è vero, mi spiegate perché abbiamo anche una spesa privata per sanità privata che è una delle più alte d'Italia? Perché queste due cose non si conciliano in maniera molto logica. Se la sanità non ci fossero le liste d'attesa, se la sanità è perfetta, se ottengo tutte le risposte rispetto alle mie necessità, perché dovrei andare a pagare il servizio dal privato? Invece i veneti ci vanno, evidentemente ci sono luci e ombre. Sicuramente rispetto alle prime dobbiamo
parlare della preparazione dei medici, dei paramedici. Abbiamo visto durante il periodo del Covid il loro impegno straordinario e questo va riconosciuto. Dall'altra abbiamo anche delle infrastrutture che non sono sufficienti. Io 2 giorni fa sono stato a Verona a vedere un ospedale che letteralmente fa acqua a tutte le parti, Borgo Trento, cioè un temporale, per carità è un temporale pazzesco, però cadeva l'acqua dal tetto a catinelle, hanno dovuto chiudere il pronto soccorso. Ristrutturato pochissimo tempo fa in project financing, basta spendere, buttare via i quattrini della sanità pubblica in project financing, questa deve essere una cosa. E poi torniamo a investire in sanità, però va bene investire in una sanità di eccellenza, va bene investire in una sanità che si occupi di sanità territoriale, cioè di prevenzione della malattia nei confronti dei cittadini. Questa è la cosa veramente importante. Non chiudiamo gli ospedali nei paesi, nelle zone del nostro entroterra, di montagna, sono dei presidi fondamentali e questa è la situazione di emergenza che abbiamo appena trascorso. Se si alza un insegnamento è proprio quello, dobbiamo difendere questi presidi. E poi chiaramente fermiamo questo stillicidio di privatizzazione del servizio sanitario. Abbiamo bisogno di investire nella sanità, ma in una sanità pubblica. Abbiamo visto in questa vicenda della pandemia quanto sia importante e quanto sia un investimento prezioso, anche sul piano economico, oltre che sociale, l'investimento in sanità pubblica. Questo non significa che non ci sia anche un'integrazione da parte del mondo privato, ma il pubblico deve avere la governance, la regolamentazione e anche il controllo. Investire oggi è necessario anche perché veniamo da tantissimi anni in cui è stata definanziata la sanità e sono state per esempio bloccate le assunzioni di nuovi medici e la formazione di specializzandi. Da questo punto di vista quindi le risorse che stanno arrivando anche dal livello europeo sono fondamentali per come dire, dare ossigeno a una sanità che veramente è stata esemplare soprattutto in questo momento della difficoltà del Covid-19, ma che sicuramente sta soffrendo. È di eccellenza rispetto ad altre sanità lungo lo stivale che non vanno molto bene assolutamente, confrontandoci con quelle realtà lì siamo sicuramente i primi se non tra i primi. La gestione del Covid è stata da questo punto di vista da parte della macchina del sistema sanitario eccezionale, viste le risorse messe in gioco rispetto ad altri paesi, penso alla Germania, ma i posti letto sono troppo bassi, il personale appunto è deficitario e bisogna investirci, bisogna assolutamente non fare della sanità, ogni euro pubblico va speso bene in sanità, ma non può essere solo un problema di budget la sanità, va innanzitutto premiato, va rafforzata la gestione della sanità integrata sociosanitaria territoriale, abbiamo visto quanto è importante e quella si fa con personale preparato. Dopodiché bisogna investire anche, pensando al futuro, sulla sanità d'eccellenza, sulle nuove tecnologie applicate alla medicina, sull'intelligenza artificiale. Il Veneto può permettersi con le competenze e le risorse che ha di farlo, deve farlo di più e meglio. Patrizia Bartelle. Io sorrido in maniera anche amara quando devo contrastare questa visione idilliaca della sanità veneta, la migliore del mondo. Sicuramente siamo migliori di tantissime altre situazioni. Allora vorrei ricordare che all'interno dell'ospedale San Giovanni e Paolo, che è l'ospedale storico di Venezia, abbiamo una sede dell'OMS gentilmente offerta dalla Regione Veneta gratuitamente a questa associazione. Poi in questi 5 anni che ho fatto il consigliere regionale ho visto diverse pubblicazioni finanziate dalla Regione Veneto, quindi c'è tanto mi dà tanto, magari qualcosina in più ci scappa, no? E allora oggi casualmente io ho sentito anche l'intervista del nostro presidente Zaia, che diceva, che parlava appunto, entrava a piombo sul discorso dell'azienda sanitaria veronese, in cui in qualche maniera rimarcava il fatto che la Regione Veneto non poteva intervenire in maniera diretta nella gestione del personale, eventuali licenziamenti, perché appunto trattasi di un'azienda sanitaria con responsabilità a parte, quando che per mesi lo stesso collega Boron, collega consigliere attualmente in carica, si è speso per spiegare alle persone di Padova che il fatto che l'ospedale Busonera passasse all'azienda ospedaliera di Padova
non voleva dire niente, rimaneva tutto uguale. Quindi questa è la narrazione quando diciamo va tutto bene e la gente forse non capisce e noi non siamo questi corvi così neri che raccontiamo le cose come stanno. Mi permetta un'altra cosa, il fatto che noi progressivamente negli anni abbiamo ridotto la sanità, abbiamo tolto risorse alla sanità pubblica, abbiamo ridotto i tempi di intervento, riducendo conseguentemente, oltre che il personale, anche il tempo che i medici e gli operatori sanitari devono dare ai pazienti, ha portato questa realtà di malattie sepsi correlate, perché credo che la questione di Verona poi alla fine può ricondursi a questo. La cosa gravissima è che già il 12 dicembre del 2019 abbiamo avuto il primo bimbo morto. Cosa hanno aspettato per chiudere quel reparto? Che ne arrivino altri 3 che per portarli a 4? Cioè è una cosa incredibile. Chiedere le dimissioni immediate del direttore generale, del direttore sanitario, e fare una domanda a chi li ha nominati, perché ricordiamo che la nomina del direttore generale spetta in concomitanza, in concertazione, questo è il termine corretto, al Presidente della Regione Veneto e al Rettore dell'Università di Verona. Quindi non è vero che non c'entro niente, non ne so niente. Guadagnini. Allora, il problema della sanità veneta è lo stesso problema delle infrastrutture e di tutti gli altri servizi. Non ci sono i soldi sufficienti perché ci sia un servizio di qualità. Allora, la sanità veneta è eccellente soltanto per gli operatori che ci operano. Loro sono eccellenti, nel senso che riescono a dare un servizio straordinario pur essendo assolutamente sottodimensionati sia il personale sia le strutture che servirebbero. Ovviamente questo è dovuto al fatto che non ci sono i soldi sufficienti per avere i medici e per avere le strutture che servono, tra l'altro causa anche di una programmazione nazionale delle specializzazioni, perché i medici devono essere formati attraverso specializzazioni. Lo Stato, governato da tutti, centrodestra, centrosinistra, ha ridotto, ha tagliato quello specifico intervento, di conseguenza ha programmato la mancanza dei medici consapevolmente, quindi abbiamo nel pubblico, ma sotto organico in tutti gli ospedali della regione, mancano medici e questo è veramente un problema grossissimo e questo è dovuto al fatto che si taglia perché non ci sono le risorse neanche per la sanità. Allora anche in questo caso quello che c'è da fare è riuscire a creare una forza politica che riesce a imporsi e ad ottenere risorse sufficienti per dare i servizi. Zaia si è trovato a gestire l'emergenza sanitaria bene perché aveva un insieme di professionisti a partire da Crisanti, onore al merito, che ha impostato subito il discorso nel miglior modo, e poi tutti gli altri che sono riusciti ad applicare quelle formule che adesso ci sono invidiate anche in giro per l'Europa. Allora, il problema vero della sanità veneta è un problema di risorse. Noi spendiamo ogni anno 9 miliardi di euro per la sanità in Veneto, ne servirebbero almeno altri 3 e poi dovremmo avere l'autonomia per formarci i nostri medici. Non esiste che è Roma che ci dice quante specializzazioni possiamo fare negli nostri ospedali. A Sant'Orso hanno 20 medici in pronto soccorso in pianta organica, teorici, lavorano in 7, fanno turni di 24 ore, cioè è demenziale, è criminale, sta roba non esiste. Noi dovremmo avere l'autonomia per riuscire ad avere 20 medici in pronto soccorso a Sant'Orso e in tutti gli altri ospedali del Veneto, ma è questione di soldi, è questione di soldi e di competenza. Chiaro. C'è stata una diminuzione, come diceva giustamente prima l'interlocutore. Io chiedo sempre ai cittadini veneti negli ultimi 10 anni se è migliorato o peggiorato la sanità e l'assistenza sanitaria in generale, a qualunque livello, dalle visite, dell'attesa delle visite, all'assistenza addirittura del ricoverato che spesso si trova mandato a casa in brevissimo tempo perché costa e con la famiglia che si deve fare carico dell'assistenza spesso da sola, perché a meno che non ci siano appunto i soldi, allora si ricorre a spese private. Questo è un dato di fatto oggettivo. Nel momento del Covid noi stiamo spendendo, la sanità veneta sta spendendo milioni di euro per i tamponi, semplicemente perché si è ascoltato un parassitologo che si chiama Crisanti e si è data fiducia piena al 100% a questo personaggio, 63-64 euro a tampone, sono stati fatti 60.000 tamponi per esempio ultimamente, sono stati tirati fuori 125 positivi, che vuol dire semplicemente positivi genericamente a un coronavirus, non al Covid, quindi non fa diagnosi il tampone, e 3 sospetti di sintomatologia.
il tutto per alcuni milioni di euro. Secondo lei, se noi risparmiamo e invertiamo questa tendenza, incominciamo a risparmiare per esempio lì, probabilmente soldi per aumentare i servizi al pubblico e alla gente ce ne sono, solo che se si continua ad ascoltare e adottare strategie assolutamente antipopolari, il risultato è questo. Arturo Lorenzoni, ecco, tocca a Arturo Lorenzoni, allora, questi soldi che arrivano all'Europa non deve Ma io ho fare pensato di utilizzare i soldi europei per i monopattini, chiariamolo, perché sennò voglio dire qua pare che... Però, no, voglio dire che i soldi europei sono... innanzitutto la Banca Centrale Europea sta comprando 200 miliardi di euro l'anno di titoli dello Stato italiano e sta dando una liquidità che nessuno, voglio dire, teniamone conto. Non ho mica detto che non è vero, appunto, dico che poteva fare di più. Di più, cioè 200 certo, miliardi vuol dire il 10%, più del 10%, il 13-14% del nostro PIL e ci sta comprando, quindi ci sta aiutando tantissimo. Però quello che dobbiamo tenere conto è che questi soldi, al di là di quelli a fondo perduto che secondo me sono interessanti e dobbiamo utilizzare per le infrastrutture, perché le infrastrutture poi ci aiutano a creare valore. Quindi per esempio l'SFMR, utilizziamo questi soldi, ma anche infrastrutture verdi, anche infrastrutture sul territorio, voglio dire, è su quello, non è che ci dia i soldi del Recovery Fund, usateli come volete, ci sono delle linee molto precise che devono essere coerenti con quello che è il Green Deal europeo. Va bene, ma se arrivano qui, lei cosa ne farebbe nel Veneto? Ma guardi, io farei efficienza energetica negli edifici pubblici, abbassiamo i costi. Cioè noi dobbiamo abbassare la spesa corrente con quei soldi e lo possiamo fare, azzeriamo i costi energetici del pubblico, ma azzeriamo i costi di dove ci sono dei finanziamenti costosi, azzeriamoci, così anche il MES. Secondo me bisogna prenderlo il MES, e come se dobbiamo prenderlo? Finalizzato alle strutture. Noi abbiamo dei project che sono costosissimi, hanno tassi tra l'8 e il 10%, se noi prendiamo i soldi all'1 o a meno dell'1, liberiamo quegli 8 punti di finanziamento, che vuol dire milioni e milioni di spesa corrente all'anno. Dobbiamo farlo non nel 2021, nel 2020, dobbiamo farlo subito, ricontrattare i project, abbassare la spesa, chiuderli e finanziarli con dei fondi molto meno costosi. L'Europa ci sta dando una mano enorme, ma dobbiamo pensare la nostra economia integrata con quella europea. Come spenderebbe i soldi che ci dà l'Europa? Gliel'ho detto. L'ha spiegato. Paolo Benvenu. Io credo che ci sia un problema, ovviamente, naturalmente sono completamente d'accordo sulla necessità di riconvertire l'economia e di dargli un'impronta di sostenibilità. Questo ovviamente va fatta una riflessione. C'è un problema anche importante immediato, che è quello di riprendere e rilanciare il mercato interno, perché una delle cose che vanno comprese è che questa dimensione della globalizzazione dell'economia con il Covid-19 vale per il turismo come per le esportazioni. Per questo il Veneto deve affrontare dei problemi storici grandi, perché è questo il punto e il nodo. Ma cosa farebbe dei soldi, Paolo? Io in una parte significativa la investirei nel sostegno del reddito delle persone. Cioè, tipo reddito di cittadinanza? No, come un reddito senza condizioni. Tu non hai soldi per vivere, non hai soldi per pagarti l'affitto, non hai soldi per... Te li do io, perché in questa maniera io permetto anche all'economia di riprendere. Ma non può essere, Paolo Benvenu, che qualcuno eviti di lavorare e di guadagnare? Guardi, allora, le faccio questa domanda. Allora, questo può essere ovunque, c'è anche chi non paga le tasse. In questa regione questi virtuosissimi veneti non pagano 10 miliardi di euro di tasse all'anno. Se c'è qualcuno che magari fa il furbo perché becca il reddito di cittadinanza o un reddito senza condizioni, non credo sia un grosso problema, perché no, è un problema relativo, perché io vi sento molto preoccupati di questo, non vi ho mai sentiti preoccupati del fatto che qua c'è l'evasione dell'IVA più alta che probabilmente in Europa. No? Cappelletti, per quanto riguarda... non posso tacere però su questo. Io vengo da un'esperienza, seppur molto piccola, di attività imprenditoriale, molto piccola, vendevo servizi alle imprese e le posso assicurare che non è stato mai, ma non solo evidentemente non abbiamo mai evaso un euro, ma non era tecnicamente possibile evadere un solo euro, perché chiaramente il sistema era tale per cui tutto doveva essere dichiarato fino all'ultimo euro. Io credo che questa sia la situazione della stragrande maggioranza delle piccole e medie imprese in questa regione. La risposta? Dove è difficile arrivare a chiudere i conti a fine mese. C'è evasione nella nostra regione? Sicuramente sì, ma la grande evasione e soprattutto la
la grande illusione riguardo i grandi gruppi dove bisognerebbe... I soldi che arrivano dall'Europa, cosa farebbe? I soldi che arrivano dall'Europa, innanzitutto diamo il merito al governo di essere riuscito a portarli a casa perché non era affatto scontato. Sento delle critiche anche per questo, ci hanno provato numerosi governi da decenni a creare un minimo di debito comune in Europa, non c'è mai riuscito nessuno. Per carità, c'è stata una situazione drammatica evidentemente, però un risultato si è ottenuto, sono 80 miliardi a fondo perduto. Ora io credo che debbano essere investimenti, altrimenti rischiamo di perdere un treno straordinario che poi non ripassare più. E devono essere investimenti per ammodernare il paese, quindi occorre investire nella tecnologia, nell'innovazione, occorre investire nel green, nella sostenibilità, occorre investire nella transizione energetica. Quelli sono investimenti che offrono maggiori opportunità di sviluppo e di opportunità di valore e anche di lavoro. Lei pensa che questa regione non abbia fatto questo fino a questo momento? Questa regione non l'ha fatto, secondo lei, investimenti per la tecnologia? Ha fatto il contrario, ha adottato una politica che era quella della cementificazione del territorio, tant'è che i numeri parlano da soli. Io ricordo anche nel 2017 è stata fatta una legge qui in Regione Veneto, consumo del suolo zero, nel 2018 e nel 2019 siamo stati maglia nera in tutta Italia per consumo di suolo, con oltre 900 ettari consumati. Quindi è una logica completamente opposta, che poteva andare bene 50 anni fa, oggi in Veneto ci sono 11.000 capannoni vuoti, di questi 4.000 sono da battere perché sono derelitti, sono abbandonati da decenni. Vogliamo andare avanti in questa maniera o vogliamo cercare di ricostruire sull'esistente, anche abbattere e ricostruire se necessario, non dobbiamo fermare la macchina. Abbiamo uno strumento straordinario che ci è offerto dal governo, che è il super ecobonus al 110%. Quello può essere un volano straordinario per far ripartire l'economia. Che non può riqualificare i capannoni. Il centro studi della CNA, il centro studi del CNA, lascia stare caricabatterie. Il centro studi del CNA ha stimato solo per il Veneto 46 miliardi di giro da fare e 50.000 nuovi posti di lavoro. Ma però anche la regione deve fare la sua parte, non possiamo far finta di nulla. Ci sono migliaia di imprese in Veneto che devono avviare e gestire migliaia e migliaia di microcantieri da qua ai prossimi 18 mesi. Quindi marcato, mi sembra di capire a quanto dice Cappelletti. E ovviamente il lavoro in un periodo di Covid come è stato questo, il Veneto ha perso molti posti di lavoro. Primo l'avete detto, citato qualcuno credo nel turismo, perché c'è stata questa davvero disgrazia del Covid e molti hanno perso il posto di lavoro qui vicino ad Abano, ma le zone ovviamente che costeggiano il mare, le montagne, insomma un disastro sotto un profilo del turismo, però in tante altre attività, vuoi per il Covid, vuoi perché qualcuno ne trae beneficio da quello che sta succedendo e ci gioca sopra, perché bisogna riconoscere questo, vuoi perché non lo so, c'è una crisi mondiale, insomma il Veneto sta perdendo posti di lavoro. Cosa farà lei se vincerà in Veneto le elezioni il suo partito per poter riportare l'economia importante nella nostra regione? Allora, ci sono due modi per aiutare le imprese e tutti e due implicano che ci sia maggiore autonomia in Veneto. Allora, noi dovremmo essere in grado di fare politiche fiscali a favore delle imprese, cioè ridurre le imposte, soprattutto l'IRAP che viene pagata a prescindere dall'utile conseguito, che è uno scandalo totale perché le imposte dovrebbero essere pagate sulla base della ricchezza prodotta, si pagano troppe imposte e quindi in Veneto avremo bisogno di questa autonomia fiscale. L'unico modo per venire incontro alle imprese, cioè per un ente pubblico, è questo da un lato, dall'altro è quello di fare le infrastrutture, cioè le imprese hanno bisogno di comunicare sia dal punto di vista delle strutture fisiche sia dal punto di vista delle strutture digitali. Non esiste che in Veneto io faccio la strada da Bassano a Venezia per venire in Consiglio regionale, se faccio una telefonata mi cade la linea 3 volte, neanche più in Africa succedono ste robe, cioè siamo dal punto di vista infrastrutturale nel quarto mondo, non nel terzo, quindi servono grandi investimenti in infrastrutture. Allora l'ente pubblico da un lato deve fare le infrastrutture per permettere alle aziende di essere competitive, dall'altro deve ridurre la pressione fiscale, deve essere in grado di fare politiche fiscali per venire incontro alle esigenze che hanno gli imprenditori per essere competitivi sui mercati internazionali. Poi la ricerca la può fare l'università sicuramente, avremo bisogno di creare un polo universitario unico in Veneto e quindi sostenere le imprese nella ricerca e nello sviluppo, ma anche in questo caso servirebbe autonomia totale anche per quanto riguarda l'università e quindi anche in questo caso è tutto legato alla capacità di fare politica sul territorio, cosa che ci è impedita per sto sistema italiano che non funziona
funziona e ci condiziona negativamente. Beh, come dicevo prima, siamo a una situazione di tracollo perché ci sarà, nei prossimi mesi ci saranno licenziamenti di massa. La zona termale da dove vengo io è al disastro, perché sono già chiusi permanentemente 40% degli alberghi, gli altri sopravvivono con 10-20 persone, ci sono alberghi di lusso che stanno dando le camere a 60 euro, alberghi di lusso, parlo di 60 euro con colazione, siamo malissimo, e soprattutto la prospettiva sul medio-lungo periodo è tragica, perché non è che il prossimo anno il cliente tedesco o chiunque altro torna qui in un paese infetto, perché a livello mondiale siamo passati per il paese infetto, sempre per una strategia sbagliatissima che è stata fatta, e solo l'Italia è stata chiusa a chiave in questa maniera, nessun altro paese ha adottato i provvedimenti di totale chiusura come ha fatto l'Italia, nemmeno la Cina. Qui ci sono delle responsabilità politiche gravissime che vengono sottovalutate in modo totale. Certo, è vero, la crisi è partita da molto prima, ma qui si dovrebbe dire, per esempio, tamponare una situazione. Intanto l'entrata nell'euro è stato il disastro che è stato fatto, ma se si vuole mantenere questo si potrebbe intanto partire con una moneta parallela promossa dalla Regione, riconosciuta all'interno dell'ambito regionale, che possa tranquillamente essere girata tra tutte le attività commerciali, normalmente accettata, e questo è una cosa che è possibile per degli accordi, con gli accordi che sono stati fatti con l'euro, e potrebbe ridare fiato in termini economici, proprio denaro che potrebbe tornare nelle mani dei piccoli imprenditori, dei piccoli operai, delle famiglie. Senza denaro non si possono fare tutti i discorsi che si vuole, si possono pensare a qualunque soluzioni programmatiche, non se ne viene fuori. L'idea era, intanto, è questa, provare, per esempio, ma questa è una decisione che una regione può prendere con un accordo con il governo centrale, ma sarebbe una soluzione, ne hanno già pensato in altre regioni di farlo, dopo una crisi di questo genere, perché non rimettere in mano della liquidità alla gente? Il fronte dell'aiuto e sostegno a chi crea ricchezza e crea lavoro, quindi alle imprese, perché questo ha bisogno oggi più che nel passato di una serie di beni pubblici che sta alla comunità nazionale e regionale mettere in campo a supporto di chi appunto investe e fa impresa e crea lavoro. Sono istruzione, formazione professionale adeguata, specialmente in questo momento in cui dobbiamo formare le persone alla transizione ovviamente digitale e tecnologica, sono infrastrutture adeguate, come si diceva prima, sono una sanità efficiente, sono trasporti pubblici adeguati, sono ricerca che trattiene qui i nostri giovani, che crea opportunità di lavoro. Quindi su tutto questo serve oggi una leale collaborazione tra governo nazionale e regione, e purtroppo non tutte le misure anche in questa fase che sono state assunte, che pure sono importanti, hanno centrato il tema. Per esempio anche in tema di turismo il bonus vacanze per esempio non ha funzionato, i consigli che erano stati dati dalle associazioni di categoria anche del Veneto, dagli imprenditori turistici, non sono stati raccolti, e quindi oggi per esempio ci sono dei fondi che sono fermi. Bisogna avere la velocità in corsa di destinarli laddove sono necessari. La sburocratizzazione, che non è burocrazia zero, ma che è semplicità nelle procedure burocratiche, è una questione che la Regione può affrontare da subito nelle sue procedure, per esempio. Questo significherebbe meno oneri, tempo perso e costi per tante imprese. Faccio un esempio: ci sono procedure che vengono fatte in Regione in cui, parlando con gli stessi dirigenti regionali, ci sono sprechi di passaggi che sono assolutamente inutili. Basterebbe semplicemente eliminare lo spreco procedurale per rendere più facile, meno costoso per chi vuole intraprendere, fare impresa e creare lavoro. Ma questo breve tempo non posso dire più di questo. Ma... lo so, Patrizia, ma lo sapete che poi se invece che 1 minuto e 30 che poi sforate tutti diventa 1,40, 1,45, avessi messo 5 minuti non basterebbero. No, ma non mi lamentavo, mi scusavo perché non ero completa ed esaustiva. Abbiamo fatto questo conteggio, non basterebbero nemmeno i 5 minuti. Certo. È difficilissimo. Prego, Patrizia Bartelle. Ma per fortuna che non basta il tempo, perché vuol dire che abbiamo una progettualità e una visione per la costruzione. Oppure magari ci si ripete in tante cose. Benissimo. Poi, La sua domanda era come lavoro. Una regione in difficoltà per via anche del Covid e anche per altre cose, una società dove ci sono molti che non hanno il posto di lavoro, giovani, addirittura è aumentato il numero di giovani che non trovano posto di lavoro. Come cosa farà lei se dovesse diventare Presidente della Regione Veneto? Avrò 20 secondi in più perché parte il tempo li avrà, non si preoccupi. Allora, gli do anche di più. Noi come forza politica che ci proponiamo per affrontare le problematiche del territorio abbiamo in mente
praticamente un'unica grande opera che è la manutenzione costante del territorio stesso, tutte quelle piccole opere che servono per tenere il territorio in sicurezza e per dare quella sicurezza alle persone che lo abitano. Quindi voglio ricordare anche la tempesta Vaia, che è stata una grande opportunità, non è stata sfruttata nella maniera corretta per chi doveva rimettere in moto anche l'economia di quel territorio. Vediamo che potevano essere fatte tante cose, ma di fatto tipo utilizzare, rifare dei nuovi vivai per mettere a dimora le piante, far lavorare le persone e quindi andare a pensare la ristrutturazione di quei boschi che non esistono più in maniera diversa. E come recuperare in maniera diversa il legname che è lì che sta marcendo. Però la cosa fondamentale che volevo dire, che possiamo fare da subito, mi perdoni adesso me lo lascia dire, all'interno della Regione Veneto abbiamo Veneto Sviluppo, che con le ultime azioni regionali viene svuotata dal suo compito principale. Veneto Sviluppo potrebbe essere utilizzata per rafforzare quell'economia green e quindi mettere in contatto le persone, le start-up, gli studiosi, i soldi, cercare nel panorama sia europeo che locale i finanziamenti e quindi essere capofila di quella filiera che noi chiamiamo green economy e quindi mettere in circolo, far circolare tutte queste capacità intellettuali ed economiche che noi abbiamo attualmente. Ma lei pensa che nel fare questo sopperisce a tutti i lavoratori che non hanno il lavoro al giorno d'oggi oppure no, ha qualche altra idea? No, allora se vogliamo parlare di turismo, come hanno parlato anche gli altri colleghi, è innegabile che questa forma di turismo non è più sostenibile e quindi va implementata e sviluppata in maniera diversa. Venezia stessa che sta scoppiando prima del Covid, di turismo, se fosse stata ben gestita in maniera diversa si poteva direzionare quella massa enorme di turismo, dividerla in altre maniere, perché io ho parlato con gli operatori turistici del territorio, le guide, quelle famose guide che sono... Bisognerebbe cambiare il sistema, cambiare il paradigma proprio di come gestirla.